Sacerdoti, confratelli, a tutte le autorità presenti, dal sindaco a tutta l'amministrazione, tutti coloro che collaborano in questa città di Polizzi. Voglio prestare la mia voce povera, umile, per dirti il nostro grazie. Questo popolo di Polizzi ti ama, questo popolo è legato a te. Si vede dalla presenza di tutta questa gente che ti acclama, che ti ha ascoltato, che ha beneficato della tua presenza in mezzo a noi. Noi San Gandolfo ti ringraziamo, benediciamo il Signore perché sei ancora vivo in mezzo a noi, continua a proteggere, a benedire, a custodire questo tuo popolo. Grazie San Gandolfo. Anche i vigili urbani e poi a tutti coloro che hanno prestato, i governatori e insomma a tutti quelli che nella parrocchia in un modo o nell'altro hanno dato la loro mano perché questa festa riuscisse ancora nel migliore dei modi. Recitiamo il Magnificat con le parole italiane, si capisce, lo diciamo insieme perché tanti di voi conoscono a memoria il testo. L'anima mia magnifica il Signore, e il mio spirito esulta in Dio mio Salvatore, perché ha guardato l'umiltà della sua serva.
d'ora in poi tutte le generazioni mi chiameranno beata. Grandi cose ha fatto il vero onnipotente e santo è il suo nome. Di generazione in generazione la sua misericordia si stende su quelli che lo temono. Ha spiegato la potenza del suo braccio, ha disperso i superbi nei pensieri del loro cuore, ha rovesciato i potenti dai troni, ha innalzato gli umili, ha ricolmato di beni gli affamati, ha rimandato i ricchi a mani vuote. Ha soccorso Israele suo servo, ricordandosi della sua misericordia, come aveva promesso ai nostri padri, ad Abramo e alla sua discendenza per sempre. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli Amen. Supplichiamo Dio, Padre sorgente della santità, perché con l'esempio e l'aiuto del Beato Gandolfo, che ci è stato ministro del mistero pasquale di Cristo, ci conceda di vivere in conformità con il nostro battesimo. Nello Spirito preghiamo, rendici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, che ci chiami ad essere e a vivere come Tuoi veri figli, fa che la Tua Chiesa, città posta sul monte, Ti glorifichi su tutta la terra, brillando nella Tua santità. Rendici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, che ci inviti a camminare in maniera degna della nostra vocazione, per piacere a Te in ogni cosa, fa che portiamo frutti abbondanti di opere buone. Rendici santi, Signore, perché Tu sei santo. Padre Santo, ammetti i nostri fratelli defunti alla contemplazione del Tuo volto, rendi anche noi degni della Tua gloria. Diciamo insieme: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome, venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberarci dal male. Dio misericordioso, che hai preparato alla Pasqua i nostri padri con la predicazione e l'esempio del Beato Gandolfo, concedi alla nostra comunità di ascoltare e proclamare fedelmente la Tua parola, perché in noi fiorisca e fruttifichi la grazia che ci hai donato nel Tuo Spirito. Per Cristo nostro Signore. Amen. Il Signore sia con voi. Vi benedica Dio Onnipotente, Padre, Figlio e Spirito Santo. Amen. Mamma mia, due!
calerà, io li faccio vedere. Aspetta, ma sta del buaggio, almeno per me ancora c'è la strada. La tua chiesa che venerosa
Ci avessimo da dire una fotografia, quindi siamo.